Grazie a tutti. Ma guarda un po', sei proprio tu, quel pezzettino del mio codì. Questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, ma guarda un po', sei proprio tu, quel pezzettino del mio codì. Questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, ma guarda un po', sei proprio tu, quel pezzettino del mio codì. Questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, ma guarda un po', sei proprio tu, quel pezzettino del mio codì. Questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, ma guarda un po', sei proprio tu, quel pezzettino del mio codì. Che ha perduto un dì, ma guarda un po', sei proprio tu, quel pezzettino del mio codì. Questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, ma guarda un po', sei proprio tu, quel pezzettino del mio codì. Che ha perduto un dì, ma guarda un po', sei proprio tu, quel pezzettino del mio codì. Che ha perduto un dì, ma guarda un po', sei proprio tu, quel pezzettino del mio codì. Che ha perduto un dì, questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, ma guarda un po', sei proprio tu, quel pezzettino del mio codì. Che ha perduto un dì, ma guarda un po', sei proprio tu, quel pezzettino del mio codì. Che ha perduto un dì, questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, ma guarda un po', sei proprio tu, quel pezzettino del mio codì. Che ha perduto un dì, questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, ma guarda un po', sei proprio tu, quel pezzettino del mio codì. Che ha perduto un dì, questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, ma guarda un po', sei proprio tu, quel pezzettino del mio codì. Che ha perduto un dì, questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, questa è la storia del serpente che è venuta al monte per ritrovare la sua coda. Che ha perduto un dì, questa è la storia del sang tomato. Che ha perduto un dì, questa è la storia del sang 서울. Che ha perduto un dì, questa è la storia del sangiu dovesi che era una storia del sanguino e una storia del sanguino di eratailtà. con cento catene sarà imprigionata. Tela, lunga tela, se si rompe faremo un nodo, e la tela s'aggiusterà. Fornaio, fornaietto, hai fatto il pane? No, è bruciato. Che stato? Cristian. Santo Cristian sarà incatenato, con cento catene sarà imprigionato. Tela, lunga tela, se si rompe faremo un nodo, e la tela s'aggiusterà. Fornaio, fornaietto, hai fatto il pane? No, è bruciato. Che stato? Silvia. Santa Silvia sarà incatenata, con cento catene sarà imprigionata. Tela, lunga tela, se si rompe faremo un nodo, e la tela s'aggiusterà. Fornaio, fornaietto, hai fatto il pane? No, è bruciato. Che stato? La Lara. Santa Lada sarà incatenata, con cento catene sarà imprigionata. Tela, lunga tela, se si rompe faremo un nodo, e la tela s'aggiusterà. Fornaio, fornaietto, hai fatto il pane? No, è bruciato. Che stato? La Linda. Santa Linda sarà incatenata, con cento catene sarà imprigionata. Tela, lunga tela, se si rompe faremo un nodo, e la tela s'aggiusterà. Fornaio, fornaietto, hai fatto il pane? No, è bruciato. Che stato? La Laura. Santa Laura sarà incatenata, con cento catene sarà imprigionata. Tela, lunga tela, se si rompe faremo un nodo, e la tela s'aggiusterà. Fornaio, fornaietto, hai fatto il pane? No, è bruciato. Che stato? La Cacchi. Santa Cacchi sarà incatenata, con cento catene sarà imprigionata. Tela, lunga tela, se si rompe faremo un nodo, e la tela s'aggiusterà. Fornaio, fornaietto, hai fatto il pane? No, è bruciato. Che stato? Stefano. Santo Stefano sarà incatenato, con cento catene sarà imprigionato. Tela, lunga tela, se si rompe faremo un nodo, e la tela s'aggiusterà. Fornaio, fornaietto, hai fatto il pane? No, è bruciato. Che stato? Maurizio. Santo Maurizio sarà incatenato, con cento catene sarà imprigionato. Tela, lunga tela, se si rompe faremo un nodo, e la tela s'aggiusterà. Fornaio, fornaietto, hai fatto il pane? No, è bruciato. Che stato? Santa Lorena sarà incatenato, con cento catene sarà imprigionato. Tela, lunga tela, se si rompe faremo un nodo, e la tela s'aggiusterà. Fornaio, fornaietto, hai fatto il pane? No, è bruciato. Che stato? La Lorena. Santa Lorena sarà incatenata, con cento catene sarà imprigionato. Tela, lunga tela, se si rompe faremo un nodo, e la tela s'aggiusterà. Fornaio, fornaietto, hai fatto il pane? No, è bruciato. Che stato? Francesco. Santo Francesco sarà incatenato, con cento catene sarà imprigionato. Tela, lunga tela, se si rompe faremo un nodo, e la tela s'aggiusterà. Fornaio, fornaietto, hai fatto il pane? No, è bruciato. Che stato? La Beatrice. Santa Beatrice sarà incatenata, con cento catene sarà imprigionata. Tela, lunga tela, se si rompe faremo un nodo, e la tela s'aggiusterà. Fornaio, fornaietto, hai fatto il pane? No, è bruciato. Che stato? La Erika. Santa Erika sarà incatenata, con cento catene sarà imprigionata. Tela, lunga tela, se si rompe faremo un nodo, e la tela s'aggiusterà. Da bravi tamburini, vogliamo una figlia. Da bravi tamburini, vogliamo una figlia. Da bravi tamburini, che figlia volete? Da bravi tamburini, che figlia volete? Da bravi tamburini, vogliamo la più bella. Da bravi tamburini, vogliamo la più bella. Da bravi tamburini, qual è la più bella? Da bravi tamburini, qual è la più bella? Da bravi tamburini vogliamo l'erga, da bravi tamburini vogliamo l'erga, da bravi tamburini e come la vestirete, da bravi tamburini e come la vestirete. Da bravi tamburini la vestiremo in una donna, da bravi tamburini la vestiremo in una donna, da bravi tamburini e noi accettiamo, da bravi tamburini e noi accettiamo, da bravi tamburini che colore sarà la migonna, da bravi tamburini che colore sarà la migonna. Da bravi tamburini colore brillantino, da bravi tamburini colore brillantino. Da bravi tamburini e noi non accettiamo, da bravi tamburini e noi non accettiamo. Da bravi tamburini e noi non accettiamo, da bravi tamburini e noi non accettiamo. Da bravi tamburini e noi non accettiamo, da bravi tamburini e noi non accettiamo. Da bravi tamburini e noi non accettiamo, da bravi tamburini e noi non accettiamo. Da bravi tamburini e noi accettiamo, da bravi tamburini e noi accettiamo, da bravi tamburini e noi accettiamo. Da bravi tamburini e noi accettiamo, da bravi tamburini e noi accettiamo, da bravi tamburini e noi accettiamo, da bravi tamburini e noi accettiamo. Da bravi tamburini e noi accettiamo Da bravi tamburini e noi accettiamo Da bravi tamburini e dove la porterete Da bravi tamburini e dove la porterete Da bravi tamburini e la porteremo a Parigi Da bravi tamburini e la porteremo a Parigi Da bravi tamburini e noi accettiamo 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 Da bravi tamburini e dove la porteremo in Australia Da bravi tamburini e noi accettiamo Da bravi tamburini e noi accettiamo Da bravi tamburini e scarpe metterete Da bravi tamburini e scarpe metterete Da bravi tamburini e noi accettiamo Come quello ce n'ave av�ita bersiglia Grazie a tutti. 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 Col velo della bella, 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 col velo della bella. Quando dice pronti Ladina partite, sentila bene. Pronti? Via. Signorità, le voglio tanto bene, che una pelliccia le voglio regalare. No, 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 la pelliccia non la voglio, fuori il portafoglio se vuoi vivere con me. Signorità, o l'è, se vuoi vivere con me. Signorità, le voglio tanto bene, che una pelliccia le voglio regalare. No, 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 la pelliccia non la voglio, fuori il portafoglio se vuoi vivere con me. Signorità, o l'è, se vuoi vivere con me. Signorità, le voglio tanto bene, che una pelliccia le voglio regalare. No, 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 il portafoglio non lo voglio. Tu sei troppo scemo, per vivere con me. Signorità, o l'è, se vuoi vivere con me. Via. Via. Quando ero piccola, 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 quando ero piccola, facevo così. Una a questa parte, una a questa parte, una a questa parte. Quando ero bimba, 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 quando ero bimba, facevo così. Una a questa parte, una a questa parte, una a questa parte. Quando ero ragazza, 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 quando ero ragazza, facevo così. Una a questa parte, una a questa parte, una a questa parte. Quando ero donna, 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 quando ero donna, facevo così. Una a questa parte, una a questa parte, una a questa parte. Un, due, tre. Quando ero bimba, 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 quando ero bimba, facevo così. Una a questa parte, una a questa parte, una a questa parte. Un, due, tre. Quando ero morta, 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 quando ero morta, facevo così. Una a questa parte, una a questa parte, una a questa parte. Un, due, tre. Quando ero scheletro, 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 quando ero scheletro, facevo così. Una a questa parte, una a questa parte, una a questa parte. Un, due, tre. Quando ero angelo, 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 quando ero angelo, facevo così. Una a questa parte, una a questa parte, una a questa parte. Un, due, tre. Quando ero cenere, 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 quando ero cenere, facevo così. Fu da questa parte, fu da questa parte, fu da questa parte, un, tre, tre, quando ero fine, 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 quando ero fine facevo così.